Welcome to Italiano Tales. Learn Italian through simple and beautiful stories. Mi chiamo Anna. C'è una notte del mio passato che non posso dimenticare. È iniziata con una pioggia forte. Il rumore era intenso. Le gocce colpivano il suolo ancora e ancora, senza fermarsi. Ero seduta nella mia macchina, parcheggiata vicino a casa mia. Il motore era spento. Solo una luce debole illuminava lo spazio intorno a me. Le mie mani erano fredde. Si muovevano leggermente senza controllo. Il mio petto era stretto e ogni respiro era lento e pesante. Ho guardato la casa. La luce del soggiorno era accesa. Un'ombra si muoveva dietro la finestra. Poi ho visto lui, mio marito, e non era solo. C'era una donna accanto a lui. La conoscevo. Era già stata a casa nostra. Aveva parlato con me, mi aveva sorriso. Ora era molto vicina a lui, troppo vicina. Ridevano piano. Sono rimasta dove ero. Non mi sono mossa. Sembrava che non potessi. La pioggia colpiva il finestrino più forte, come un ritmo costante. Ma dentro la macchina tutto sembrava silenzioso, troppo silenzioso. Ho pensato di scendere, ho pensato di andare alla porta, ho pensato di chiedere cosa stava succedendo. Ma il mio corpo non ha reagito. Sono rimasta lì, ferma, in silenzio. I miei occhi erano aperti, ma i miei pensieri erano lontani. Qualcosa dentro di me si è rotto in quel momento. Non ho pianto, nessuna lacrima è uscita. C'era solo un vuoto freddo e profondo. Il tempo passava, ma non sapevo quanto. Il cielo diventava più scuro. La pioggia continuava a cadere. Quella scena è rimasta nella mia mente, ancora e ancora. Non sono entrata in casa quella notte. Sono rimasta nella macchina. Ho spento il telefono, ho chiuso gli occhi, ma il sonno non è arrivato. Ho pensato a mia figlia, aveva 6 anni. Amava disegnare con colori vivaci. Mi mostrava sempre i suoi disegni con un grande sorriso. Ricordavo le sue piccole mani nelle mie. Ricordavo la sua risata. Il mio cuore faceva male. Non sapevo cosa fare. La mattina dopo sono entrata in casa lentamente. Appena ho aperto la porta, mia figlia è corsa verso di me. «Buongiorno, mamma», ha detto felice. L'ho presa in braccio e l'ho stretta forte. Era calda. Era al sicuro. Non sapeva niente. Ho alzato lo sguardo. Mio marito era lì. Non ha detto nulla. Nemmeno io ho detto nulla. L'aria nella stanza sembrava fredda, molto fredda. Ho cercato di sorridere a mia figlia, ma non era un sorriso vero. Ho preparato la colazione per lei.
Ha riso vedendo i pancake, ha parlato della scuola, mi ha raccontato dei suoi amici. Io ascoltavo, annuiavo, dicevo che bello, ma i miei pensieri erano altrove. Potevo ancora vedere quella notte, la luce, le ombre, la verità è rimasta con me. Ho provato a dimenticare, ma non è andata via. I giorni passavano. Ogni mattina mi svegliavo presto, preparavo da mangiare, accompagnavo mia figlia a scuola, parlavo con le persone, sorridavo quando dovevo, ma dentro mi sentivo stanca, molto stanca. Al lavoro sedevo alla mia scrivania e guardavo lo schermo. Le persone mi parlavano, io rispondevo, ma la mia mente non era lì, era ancora ferma in quel momento, quella notte di pioggia, quella finestra, quella verità. Fuori tutto sembrava normale, ma dentro tutto era silenzioso. Dentro qualcosa si era rotto. Ogni sera tornavo a casa e passavo del tempo con mia figlia. Lei correva sempre verso di me con un grande sorriso, teneva i suoi disegni tra le mani e me li mostrava con entusiasmo. Alcuni erano disordinati, alcuni pieni di colori, ma tutti la rendevano felice. Le dicevo, è bellissimo. Le baciavo la fronte e la stringevo forte. Lei rideva e mi abbracciava. Il suo amore era semplice, facile, puro, e io le davo tutto quello che avevo. Ma quando si addormentava, tutto cambiava. La casa diventava silenziosa, troppo silenziosa. Le luci sembravano deboli. Le stanze sembravano vuote. A volte mi sedevo da sola sul pavimento, non accendevo la TV, non guardavo il telefono, restavo lì, senza fare niente, senza pensare a niente, ma sentendo tutto. C'era un peso nel mio petto, rimaneva lì, silenzioso ma forte. Alcune notti lui cercava di parlarmi, diceva che gli dispiaceva, diceva che non significava niente, diceva che era successo solo una volta. Una volta ho visto le lacrime nei suoi occhi, ma non riuscivo a rispondere. Sentivo la sua voce, ma sembrava lontana, come un suono fuori da una porta chiusa. Non credevo alle sue parole, non credevo al suo volto. Guardavo oltre lui, non lui. Le mie labbra restavano ferme. Il mio cuore restava distante. Mi sembrava di vivere in un sogno che non era reale. Tutto intorno a me era uguale, ma niente era davvero uguale. Una notte mi sono fermata davanti allo specchio. Ho guardato il mio viso a lungo. Sembravo stanca. I miei occhi erano cambiati. Non erano più dolci come prima. Mi sono chiesta piano: cosa devo fare adesso?
ma non è arrivata nessuna risposta. Volevo pace. Volevo una mente tranquilla. Volevo una notte senza ricordi, ma il passato restava con me, chiaro, forte, immobile. La vita andava avanti, ma io non la sentivo. Sorridavo quando le persone mi guardavano. Parlavo quando dovevo. Facevo il mio lavoro ogni giorno, ma dentro mi sentivo vuota, come se stessi solo esistendo, non vivendo. Di notte restavo sveglia, guardavo il soffitto, ascoltavo l'orologio ticchettare ancora e ancora. Ogni secondo sembrava lento. Volevo che tutto si fermasse. Pensavo di andarmene, pensavo di sparire. Ma sono rimasta. Sono rimasta per mia figlia. Era l'unica luce nei miei giorni bui. Veniva da me con i suoi giochi e diceva: «Mamma, giochiamo». E io lo facevo. Giocavo con lei, ridevo con lei. In quei piccoli momenti sentivo un po' di calore. Ma quando si addormentava, il freddo tornava, il silenzio tornava, il dolore tornava. La casa sembrava di nuovo vuota. Un giorno li ho visti di nuovo. Non era previsto. Stavo tornando a casa dal lavoro. Mi sono fermata a un semaforo rosso e poi li ho visti. Erano seduti insieme in un piccolo caffè. Vicini, troppo vicini. Il mio petto bruciava, le mie mani tremavano sul volante. Facevo fatica a respirare. Ho pensato di entrare, ho pensato di chiedere perché, ma non mi sono mossa, sono andata via. Lentamente, in silenzio, il dolore è tornato, più forte di prima. Quella sera non riuscivo a mangiare. Mi sono seduta a tavola e guardavo il piatto. Mia figlia mi ha guardata e ha chiesto: «Mamma, stai bene?» Ho fatto un piccolo sorriso e ho detto: «Sì, sto bene», ma non era vero. Le mie mani erano fredde. Il mio stomaco era stretto. Lui mi guardava dall'altra parte del tavolo. Non parlava. Sapevo che aveva capito, ma non c'erano più parole tra noi. Solo silenzio. Solo distanza. Ho guardato di nuovo mia figlia e sono rimasta per lei. Più tardi quella sera sono uscita. L'aria era fresca, il cielo era pieno di stelle. Mi sono seduta sui gradini davanti alla casa. Ho guardato in alto per molto tempo. Ho fatto un respiro profondo, poi un altro. Ho chiuso gli occhi. Ho immaginato una vita senza dolore, un posto tranquillo, un cuore sereno. Non volevo rabbia, non volevo lacrime, volevo solo pace, ma la pace sembrava lontana. Ho riaperto gli occhi. Le stelle erano ancora lì, luminose, silenziose,
e mi sentivo completamente sola. Dopo un po' ho iniziato a uscire di notte. Quando mia figlia si addormentava, uscivo di casa in silenzio. Non avevo una meta. Camminavo semplicemente avanti. Le strade erano vuote e tranquille. La luce dei lampioni mi seguiva mentre camminavo. Sopra di me il cielo era scuro e senza fine. Passavo davanti alle case e guardavo le finestre. Dentro vedevo movimento, persone che parlavano, famiglie sedute insieme. Mi chiedevo di loro, erano davvero felici o nascondevano qualcosa anche loro? Non lo sapevo, ma mi sentivo lontana da tutto questo. Anche nel mio quartiere mi sentivo una straniera. Ogni passo era lento e pesante. Eppure continuavo a camminare. Camminare mi aiutava a respirare. Per un po' i miei pensieri diventavano più silenziosi. A volte passavo vicino alla scuola di mia figlia. Di notte era completamente buia. Restavo fuori e guardavo dentro dalla finestra. Vedevo le piccole sedie, i piccoli banchi. Immaginavo lei lì, a disegnare, a ridere con i suoi amici. Un piccolo sorriso appariva sul mio viso. Lei era il motivo per cui ero ancora in piedi. Ho guardato il cielo e ho sussurrato piano: grazie. Senza di lei sarei crollata. Non sapevo come sistemare la mia vita, ma per lei continuavo. Per lei mi svegliavo ogni giorno e ci provavo. Una sera lui è uscito di casa. Ha detto che aveva qualcosa da fare. L'ho guardato e ho fatto un cenno con la testa. Non ho fatto domande. Sono rimasta in salotto con mia figlia. Abbiamo guardato il suo programma preferito. Lei rideva e si appoggiava a me. La sua mano stringeva la mia. Ho sorriso per lei. Ma dentro non sentivo nulla. Quando la porta si è chiusa dietro di lui, il suono è rimasto con me, freddo, forte, come qualcosa che si rompe di nuovo. Sapevo dove stava andando. Ho cercato di non pensarci, ma la mia mente non si fermava. Ho immaginato di andare via, di portare mia figlia lontano, un posto diverso, strade diverse, un nuovo inizio, un posto dove il passato non poteva seguirci, ma non ero pronta, non avevo un piano, nessun risparmio, solo dolore e una piccola speranza che qualcosa potesse cambiare. Quella notte sono rimasta da sola in cucina. Ho preso un foglio e ho iniziato a scrivere. Idee, piani, pensieri. Poi mi sono fermata, ho cancellato tutto. Ho provato di nuovo. Niente sembrava giusto, niente aveva più senso. La mattina dopo mi sono fermata di nuovo davanti allo specchio. Ho guardato il mio viso con attenzione.
I miei capelli erano in disordine. I miei occhi sembravano stanchi e pesanti. Ho toccato lentamente la mia guancia e mi sono chiesta: chi sono adesso? Ero ancora una madre, ma ero anche una persona cambiata, una persona che aveva visto troppo, una persona che aveva perso qualcosa di profondo. Ho preparato la colazione per mia figlia. Lei si è seduta al tavolo e mi ha sorriso. «Ti voglio bene, mamma», ha detto. L'ho stretta forte. Quel momento era vero, quel momento era sicuro. L'inverno arrivò in silenzio. I giorni diventarono più corti. Le notti sembravano più lunghe e più fredde. L'aria fredda entrava dalle finestre. Vestii mia figlia con abiti caldi. Le presi la mano mentre andavamo a scuola. Lei dava calci ai piccoli sassi lungo la strada. Sorrideva a tutto ciò che vedeva. Il freddo non la disturbava affatto. Anch'io sorridevo. Ma il mio sorriso era debole. Mi mancava la mia vecchia vita. Mi mancava la persona che ero un tempo. Mi mancava sentirmi leggera e libera. Lui viveva ancora nella stessa casa, ma non sembrava più che condividessimo una vita. Parlavamo solo quando era necessario. La cena è pronta. Lei ha i compiti, parole semplici, nient'altro. Sembravamo estranei nello stesso spazio. La sua voce era bassa, ma vuota. Smisi di fare domande, smisi di volere risposte. Qualcosa dentro di me si era chiuso. Quando lo guardavo non provavo nulla, ed era questo che mi spaventava di più. Non rabbia, non tristezza, nulla affatto. Una notte trovai una vecchia foto. Era nascosta in un cassetto. La tirai fuori e la guardai. Era di un giorno d'estate. Eravamo vicino al mare. Il sole splendeva. L'acqua era blu. Eravamo insieme, tenendo nostra figlia tra noi. Sorridevamo. Sorrisi veri. Fissai la foto per molto tempo. Toccai dolcemente i volti. Ricordai il rumore delle onde, l'aria calda, le risate. Sembrava un'altra vita, una vita che non mi apparteneva più. Lentamente rimisi la foto al suo posto, chiusi il cassetto e me ne andai. Qualche giorno dopo, mia figlia mi chiese qualcosa che non ero pronta a sentire. Mi guardò e disse: «Mamma, perché non sorridi più come prima?» La sua domanda mi gelò. Per alcuni secondi non riuscii a rispondere. La strinsi a me forte. Poi dissi con voce dolce: «Sono solo un po' stanca». Mi guardò negli occhi per un lungo momento, come se stesse cercando di capire più delle mie parole. Poi fece un piccolo cenno con la testa.
e non disse altro. Quella notte andai in bagno e chiusi la porta. Mi sedetti sul pavimento. Le lacrime arrivarono lentamente e in silenzio. Mi coprii la bocca perché nessun suono uscisse. Non volevo che lei mi sentisse. Non volevo che mi vedesse così. Rimasi lì per molto tempo. Dopo quella notte provai di più. Per lei. Le lessi più storie prima di dormire. Cucinai i suoi piatti preferiti. La portai fuori a giocare. La guardai correre sotto il sole. Ascoltai la sua risata. Ogni notte, prima che si addormentasse, le dicevo: «Ti voglio bene». E lo dicevo davvero, ma il dolore dentro di me restava. Non se ne andava, restava nel mio petto, pesante, silenzioso, come qualcosa che non riuscivo a spostare. Mi sentivo come se vivessi due vite diverse. Una con lei, piena di piccoli sorrisi, e una dentro di me, piena di dolore silenzioso. Poi una mattina presi una decisione. Il cielo era grigio. La casa era silenziosa. Ero seduta da sola in cucina. Una tazza di tè era davanti a me, intatta. Guardai lentamente intorno a me. Le pareti, le fotografie, lo spazio vuoto, tutto sembrava pesante. Mi sentivo stanca in un modo che non sapevo spiegare e capii che non potevo restare lì ancora. Se fossi rimasta, avrei perso completamente me stessa. Così mi alzai. Scrissi un breve biglietto e lo lasciai sul tavolo. Preparai una piccola borsa, qualche vestito e il libro preferito di mia figlia. Entrai nella sua stanza. Dormiva serenamente. Le baciai dolcemente la fronte. Non si svegliò. Sussurrai: «Ti voglio bene». Le tenni la piccola mano per un momento, poi lentamente la lasciai andare. Aprii la porta in silenzio. L'aria fredda mi toccò il viso. Mi voltai un'ultima volta. Poi uscii. Ci trasferimmo in un piccolo posto vicino ai confini della città. Era semplice, una sola stanza, ma era tranquillo ed era nostro. Mia figlia si guardò intorno e chiese: «Papà verrà qui?» Esitai per un momento. Poi dissi dolcemente: «Non adesso». Lei annuì e mi abbracciò. Quella notte rimasi accanto a lei finché si addormentò. Piansi di nuovo, ma questa volta era diverso. Il dolore era ancora lì, ma qualcosa dentro di me si sentiva più leggero, come se potessi finalmente respirare di nuovo. La vita divenne più semplice dopo questo. Ogni mattina la accompagnavo a scuola, poi lavoravo in un piccolo negozio vicino. La sera tornavamo a casa insieme, mangiavamo cibo semplice, parlavamo,
a volte ridevamo, non come prima, ma un po', ed era abbastanza. Il dolore era ancora nel mio cuore, ma ora era più lieve, non mi controllava più. Quando guardavo mia figlia, sentivo di nuovo calore. Non ero più la stessa persona di prima, ma ero ancora sua madre. E questo bastava per continuare ad andare avanti. Storie come questa sono un modo semplice per imparare una nuova lingua passo dopo passo. Se ti è piaciuto questo video, non dimenticare di mettere mi piace al video e iscriverti per altre lezioni basate sulle storie. Happy learning! If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe to the channel. Stay with us for more amazing content. See you in the next video.